I suoi gol ai mondiali di Spagna 82 lo resero un mito, la sua umanità un campione immortale dello sport. Ad un anno dalla scomparsa che lasciò un vuoto nel mondo del calcio, il Veneto vuole celebrare Paolo Rossi. A Palazzo Ferrofini è stata annunciata la mostra che gli renderà omaggio e che farà tappa in varie città. Si comincia da Padova, dove dal 21 dicembre al Centro Culturale San Gaetano si aprirà la mostra Paolo Rossi, un ragazzo d'oro. Una mostra che racconterà Paolo, i suoi successi sportivi, ma anche Paolo uomo, e siamo molto contenti che sia fatta a Padova, ma Paolo si è sempre sentito veneto e quindi Padova sicuramente sarà una location adatta, bella e che sicuramente avrebbe fatto piacere anche a lui. Cimeli unici come il pallone e la scarpa d'oro, la mitica maglia numero 20 indossata nella semifinale con la Germania, ma anche foto e ricordi per scoprire la vita di Pablito fuori dal campo. Un'occasione unica per tutti noi, non solo a Padova ma nel Veneto, per vedere e ammirare i cimeli di Paolo Rossi e le maglie che hanno fatto la storia, diciamo, del nostro calcio, le maglie e anche i trofei, e non solo, perché è una mostra ricchissima di altri contenuti multimediali, poi foto. Una delle ultime apparizioni di Rossi in pubblico fu proprio a Palazzo Ferrofini nel febbraio del 2020, poco prima della pandemia, una regione, il Veneto, con cui aveva un forte legame. Ci eravamo lasciati il 18 febbraio 2020, 2 giorni prima dell'inizio pandemia, con Paolo Rossi qui al Ferrofini a presentare il suo libro, e ripartiamo da qui per una mostra che porterà la figura di Paolo Rossi verso tutti i tifosi e tutti gli appassionati italiani e anche all'estero. La città di Padova è onorata di ospitare per prima la mostra dedicata all'eroe mondial. Ad accoglierla l'assessore allo sport Diego Bonavina, un passato anche lui da calciatore. Io mi affacciavo al mondo del calcio quando Paolo diventava campione del mondo, quindi per me è sempre stato un grande riferimento, ovviamente. Avevo un ruolo diverso in campo, ma era un idolo.